Limpida e tersa giornata a tutti voi. Oggi siamo ammaliati e accarezzati soavemente da una cristallina meravigliosa e soavissima lirica, colma di profondo rispetto, di tenera e fiorita bellezza espressiva, di Rabindranath Tagore, celebre ed incantevole drammaturgo, scrittore, filosofo e poeta bengalese, di armonioso incanto orientale e di lussureggiante alchimia, di emozionante intensità emotiva e di rarefatta e leggiadra grazia sensoriale e spirituale. Premio Nobel per la letteratura nel 1913. In questa stupenda e favolosa lirica, Tagore celebra con suadente rispetto e con pura fantasia sconfinata la donna nella sua beltà, femminilità e limitata sensibilità. La donna è un'opera magnifica di Dio, ma anche degli esseri umani che la lodano indicibilmente. I poeti e i pittori elogiano e dipingono l'ineffabile, prodigioso splendore immortale della donna in ogni sua meraviglia vitale. Anche la natura, con il mare e le sue perle, l'oro e i fiori, lambiscono e accarezzano la sua misteriosa femminilità preziosa. La giovinezza illumina con gloria il suo incedere, e la sua apparizione celestiale e palpitante. La donna è terrena, passione, amore, forza e dolcezza, intelligenza, ma è anche sembianza di sogno, desiderio di infinito e corolla vellutata e profumata di eternità. Anche noi, in occasione del 25 novembre 2022, giornata internazionale per l'eliminazione della violenza contro le donne, esaltiamo la bellezza, l'intelligenza, la sensibilità, la forza e la dolcezza di ogni donna che merita e desidera essere rispettata, amata e onorata sempre e luminosamente in ogni istante della sua vita. Donna di Rabindranath Tagore, donna. Non sei soltanto l'opera di Dio, ma anche degli uomini che sempre ti fanno bella con i loro cuori. I poeti ti tessono una rete con fili di dorate fantasie. I pittori danno alla tua forma sempre nuova immortalità. Il mare dona le sue perle, le miniere il loro oro. I giardini d'estate i loro fiori per adornarti, per coprirti, per renderti sempre più preziosa. Il desiderio del cuore degli uomini ha steso la sua gloria sulla tua giovinezza. Per metà sei donna e per metà sei sogno. Vi ringrazio del vostro armonioso ascolto.